Esiste un bellissimo codice che è stato scritto tanti anni fa, che si chiama il giuramento di Ippocrate, il cui primo punto recita: giuro di svolgere il mio ruolo in totale libertà, indipendenza e imparzialità. L'ho riassunto perché in realtà è un po' più lungo. Questo è un bellissimo codice, realmente conserva all'interno quella che è l'essenza che dovrebbe essere del medico, del professionista, come viene chiamato, delle cure sanitarie, che sia odontoiatra, dentista o che sia un medico di qualsiasi branca. Questo, se lo si legge, è un codice che è sempre verde, e se lo si legge con attenzione ci si rende conto di quanto sia deviata la professione negli ultimi anni. Questo è un codice che spesso neanche viene insegnato nelle università. All'interno di questo codice viene raccolta quella che dovrebbe essere l'etica medica. L'imparzialità, sia dal punto di vista della diagnosi e anche dell'esecuzione e scelta, quindi anche delle terapie da eseguire, è un qualcosa che non può essere turbata. Voi immaginate di andare per esempio dall'elettrauto, e l'elettrauto, prima di fare un intervento sull'automobile, deve verificare qual è il problema dell'automobile. In tutte le professioni esiste un conflitto di interessi di cui nessuno parla, ed è il fatto che chi decide ciò di cui tu hai bisogno è la stessa persona che poi si prende i soldi. Come nel caso dell'elettrauto, se lui ha necessità di magari spingere una diagnosi piuttosto che un'altra, approfittando del fatto che tu non conosci tanto di elettronica e di automobili, potrebbe falsare la diagnosi per poi farti accettare un preventivo, un piano di lavoro che non è poi quello di cui realmente hai bisogno per continuare a utilizzare l'automobile. Questo posso assicurarti che succede anche in medicina. Da anni io mi domando quale fosse l'origine di tutti i mali. Molti a me chiedono in cosa ti sei specializzato. Io mi sono specializzato negli anni nella cura non delle carie o di per sé dei denti, ma mi sono specializzato nella cura del sistema che genera la malattia della bocca, ovvero il sistema salute pubblico che non funziona, il sistema medico così come è regolamentato, il sistema medico così come non è controllato, produce tutte quelle distorsioni di conflitto di interesse che portano i malati a non poter accedere alle cure, o se ci accedono alle cure rischiano di entrare dentro a quello che è il conflitto di interessi della sanità. Dal momento che un medico è giovane e si trova all'università, fa corsi, congressi che sono sponsorizzati con miliardi di euro a livello mondiale dalle case farmaceutiche, le stesse che producono i materiali che vengono utilizzati per le chirurgie, le stesse che magari regalano al medico il kit da utilizzare per l'installazione di magari certe valvole aortiche oppure impianti dentali. Ti posso assicurare che ci sono case di impianti dentali che, se fai i corsi della loro sistematica, ti regalano il kit per la loro sistematica. Oppure ci sono gli informatori farmaceutici che girano gli studi medici e propongono determinati farmaci piuttosto che altri in cambio magari di un regalino che viene fatto al medico, che può essere un corso d'aggiornamento. E comunque questa una turbativa di quella imparzialità medica che sta alla base del primo articolo del giuramento di Ippocrate. Fa ridere quando sento un medico che giura di operare nella più totale imparzialità, porre poi al malato un listino prezzi delle sue prestazioni d'opera. È un conflitto di interessi, ripeto, di cui non parla nessuno. È il conflitto di interessi di cui io, se andassi in televisione di fronte agli ordini dei medici, parlerei. Non è una questione di quanto
minimo possa essere il listino prezzi, ma è etico avere un listino prezzi? È etico far pagare a un paziente che ha già pagato fior di 1.000 euro durante la sua vita con le tasse a uno Stato ladro una terapia medica che dovrebbe essere garantita dalla Costituzione come gratuita? Ti assicuro che quando un medico cresce in un ambiente universitario dove vengono spinte certe marche di impianti dentali, pensa che quelle marche di impianti dentali siano migliori di altre marche di impianti dentali e si dimentica quello che realmente conta, ovvero che nel successo di una terapia esiste prima di tutto la diagnosi corretta. La diagnosi corretta è già mezza terapia. Quando si fa una diagnosi corretta, che non è quindi turbata dalle vicissitudini personali o dalla necessità di pagare le tasse a uno Stato che tassa anche i medici, la salute 2 volte viene tassata, come le pensioni. Allora se si ha una diagnosi che non è imparziale, che non è libera da questo possibile conflitto di interessi, rischia anche la terapia di essere una terapia ben eseguita, ma in realtà non necessaria. Proprio da poco leggevo su internet che il 28% dei dentisti in Svizzera trova sempre una carie. Hanno fatto uno studio dove hanno fatto andare dei pazienti sani dal dentista in Svizzera, nonostante il paziente fosse sano, trovava sempre una carie. 28 dentisti su 100. È stato uno schema questo di servizio che è stato fatto qualche tempo fa su Striscia la Notizia, dove un paziente veniva fatto andare in più studi dentistici ed erano per lo più catene odontoiatriche, per far vedere proprio che laddove è ancora più forte questo conflitto tra necessità di fatturare e trovare malattie su un paziente, queste catene franchising trovavano delle terapie fantasma non necessarie e, approfittando dell'ignoranza del paziente, venivano venduti dei trattamenti con finanziaria non necessari. È da qui, da questo conflitto di interessi, che nasce tutto il marcio, a mio parere. Il giuramento di Ippocrate è quello a cui si dovrebbe tornare e applicarlo. Quando iniziai questo mio percorso ho scoperto che la causa di questo conflitto di interessi era proprio il listino prezzi delle terapie. Allora mi chiedevo come potesse essere ribaltato questo sistema. La soluzione è proprio la causa del problema. Dovrebbe essere eliminato il listino prezzi. Immaginate un medico che non ha un listino prezzi, fa la diagnosi corretta perché tanto verrà pagato dallo Stato per le terapie che esegue su di te, i materiali glieli fornirà lo Stato perché lo Stato col suo prodotto interno lordo può costruire domani le fabbriche di impianti dentali propri, nazionali, e fornirli gratuitamente al medico e restituire e, in base alle terapie che fa un medico, ripagare quel medico con stipendio statale, secondo magari un punteggio come l'NHS in Inghilterra. Allora il medico farebbe una diagnosi priva di conflitto di interesse e, sapendo di poter utilizzare i migliori materiali senza dover mettere di tasca propria quelli che sono i soldi per anticipare l'acquisto di questi materiali, ti assicuro che il medico non opererebbe ogni giorno strozzato dal sistema tassativo del paese, operando delle scelte terapeutiche che servono a incontrare quello che è il budget di spesa e possibilità di spesa del paziente, magari terapia che non è magari quella ideale, però è quella che si può permettere il paziente. Non si può scendere a compromessi nella salute o scendere di qualità di materiali da utilizzare perché un cittadino che paga le tasse non ha abbastanza soldi per potersi permettere i migliori materiali. Questo è un po' come la cura per l'epatite C. Se oggi esiste il miglior metodo, il miglior materiale, il miglior vaccino, lo Stato lo deve dare ai propri cittadini gratuitamente. Fare talk show su
dentisti low cost contro dentisti che hanno un listino prezzi calmierato, oppure vedere su internet delle petizioni che vogliono lanciare i minimi tariffari. Mi trovavo a Malta quel periodo quando lessi su internet che c'era questa petizione, si chiama, c'è ancora sul web, la petizione Triestino, di un dentista che ha sollevato il problema delle cure a prezzi troppo bassi in Italia. E allora a coro tutti quanti dietro a firmare, tutte le associazioni di categoria, a promuovere questa petizione come giusta, ma lì ci si dimenticava, troppi medici si sono dimenticati che la questione non è quanto debba essere il minimo tariffario, lì non si sta facendo l'interesse del paziente. Se realmente si facesse l'interesse del paziente bisognerebbe lottare tutti quanti per l'abolizione dei prezzi, per l'abolizione dei listini, per l'abolizione dei tariffari, e bisognerebbe andare in Parlamento e chiedere di essere pagati dallo Stato, non dai cittadini, dai malati. Io non voglio prendere soldi dal malato, io voglio che lo Stato mi riconosca la professione che sto facendo per vocazione di utilità sociale, pubblica, e mi paghi per questo, perché è lo Stato che mi ha formato all'università, dandomi le conoscenze per poter curare le persone e mettendo queste conoscenze che sono frutto di millenni di avanzamento della ricerca, quindi parliamo di patrimonio dell'umanità, la scienza è il patrimonio dell'umanità, quando la metto al servizio dei cittadini io non posso essere obbligato dallo Stato a applicare un tariffario minimo oppure a applicare un tariffario, è lo Stato che deve rifondere le mie spese per quello che sto facendo e il cittadino non deve essere obbligato dallo Stato o aspettare mesi di liste d'attesa facendo peggiorare quella che è la problematica. C'è gente che marcisce con gli organi che devono trapiantare in corpo perché ci sono liste d'attesa. Questo fa schifo in uno Stato che dichiara di essere uno Stato moderno, occidentale, industrializzato, una delle prime potenze mondiali. Bisogna riflettere su quello che è il ruolo del medico nella società. Riaprire, rispolverare il codice che aveva scritto Ippocrate tanti anni fa e ridefinire quella che è la utilità sociale del medico, che in tutte le sue branche nessuna esclusa. Io non voglio pagare 2 volte con i soldi dei pazienti lo Stato. Anni fa me ne sono andato dall'Italia proprio per questo motivo. Non potevo aver studiato tutti quegli anni, aver investito così tanto tempo per non essere aiutato poi dallo Stato. Ho versato tanti soldi in tasse e da poco ho richiesto all'ENPAM che mi venissero resi i soldi in quanto io me ne sono andato dallo Stato Italia. Mi ha risposto che quei soldi li rivedrò dopo i 67-68 anni. Un saluto qua dalla Sardegna e ci vediamo presto in Moldavia. Ciao.